Buonasera da Sicilia 24, i titoli. Frattura stabilizzata col cartone, davanti agli ispettori si difende, la dottoressa sospesa a Patti era l'unica soluzione. Siccità, la Regione stanzia 15 milioni per l'agricoltura, saranno finanziati pozzi, vasche e impianti di raccolta, aiuti anche agli allevatori con altri 7 centri di distribuzione di fieno. Il tour europeo dei rifiuti, la Sicilia costretta a esportare l'immondizia anche in Turchia, un conto salato per i comuni. Il caldo non dà tregua, sarà un fine settimana di fuoco in Sicilia, un clima che è diventato sempre più tropicale e che perdurerà almeno fino a Ferragosto. Blitz sul litorale messinese contro la cattiva abitudine di occupare il posto in spiaggia con sedie e ombrelloni bloccati con catene e lucchetti, maxi sequestro alle Toianni e Furcisicuro. Festa di Sant'Agata d'estate, varato il piano sicurezza in cattedrale, non oltre 3.000 fedeli. Il 17 agosto in diretta su Telecolor, l'apertura del Sacello la mattina e la sera la messa. Calciomercato, il Palermo acquista e ufficializza Pua, il Catania sfoltisce via Costantino, Zammarini e Peralta in attesa delle notizie sul nodo Fide-Jussione. Bentrovati, in apertura parliamo di sanità, ascoltata dalla commissione ispettiva regionale, la dottoressa dell'ospedale di Patti che ha utilizzato del cartone per bloccare la frattura di un paziente al pronto soccorso si difende, dice era l'unica soluzione possibile. Francesco Triolo. Si è difesa per ore davanti alla commissione ispettiva regionale nominata dall'assessore alla salute Giovanna Volo, la dottoressa del pronto soccorso di Patti che una settimana fa ha immobilizzato la gamba fratturata di un paziente, il 30enne Liana Toli, con il cartone, visto che i presidi monouso del deposito del nosocomio in provincia di Messina non c'erano. Il pronto soccorso era pieno e dovevo trovare presto una soluzione per assicurare le cure agli altri malati, ha detto la donna. Un dato, quello delle presenze al pronto soccorso, che non risulta agli ispettori. Al medico la commissione contesta anche di aver sbagliato la diagnosi, non essendosi accorta che la frattura del perone era scomposta, di non aver prescritto alcuna terapia al ragazzo, di non aver usato le stecche e le bende in dotazione all'ospedale per i pazienti interni, di non aver indicato al trentenne di recarsi a Milazzo o a Messina, ma di averlo dimesso, dicendogli di tornare al pronto soccorso il lunedì successivo. Natoli non lo ha fatto, preferendo recarsi in un centro privato a Messina dove gli è stata fatta la diagnosi esatta e gli è stata prescritta una terapia. Il caso ha suscitato molto clamore, la regione ha deciso l'invio degli ispettori, l'ASP di Messina ha rimosso la responsabile del pronto soccorso che sarebbe stata nominata con una procedura irregolare e messo sotto inchiesta la dottoressa che ha mobilizzato l'arto col cartone. Rischiano anche il direttore sanitario e la caposala che non hanno vigilato sui rifornimenti. Sulla vicenda la procura di Patti ha aperto un fascicolo cosiddetto di atti relativi, non ancora un'inchiesta ma accertamenti per evidenziare se ci siano estremi di reato. Per contrastare la crisi idrica in agricoltura, la Regione stanzia 15 milioni destinati alle aziende per realizzare vasche, serbatoi e nuovi pozzi. Il Presidente Schifani dice sono misure che guardano oltre l'emergenza. Giusy Lazzara. La Regione siciliana stanzia 15 milioni di euro per fronteggiare la crisi idrica del settore agricolo. Le risorse saranno destinate per l'80% alle richieste degli imprenditori agricoli, anche in forma associata, e per il 20% ai comuni. Un aiuto, dice il Presidente della Regione Schifani, in un momento di grave difficoltà per la siccità, ma che guarda oltre l'emergenza. Potranno essere finanziati gli interventi di captazione, raccolta e stoccaggio delle acque per uso agricolo e zootecnico, di costruzione di nuove vasche e serbatoi per la raccolta dell'acqua, della realizzazione di nuovi pozzi o per il miglioramento di quelli esistenti. Sono finanziabili anche nuovi impianti per mini dissalatori. Sul fronte degli allevatori predisposti altre 7 nuovi centri operativi per la distribuzione del fieno alle aziende che hanno diritto al bonus della Regione. La somma finanziata è di 20 milioni di euro, la quantità di foraggio da distribuire agli allevatori dipende dal danno subito sui territori. Si corre così ai ripari per i settori produttivi, ma permane la crisi idrica nelle province siciliane. Sul persistere della penuria d'acqua ad Agrigento è intervenuto il prefetto Filippo Romano. Dobbiamo evitare le guerre fra poveri, bisogna cercare di distribuire l'acqua disponibile in maniera più uniforme. Così il prefetto sull'imminente disponibilità di altri 2 pozzi a Sciacca.
Questione che ha visto il sindaco di Sciacca diffidare AICA, l'azienda che gestisce le risorse idriche, perché gran parte della nuova risorsa, invece di essere dirottata nel versante orientale del territorio, prima soddisfi il fabbisogno dei cittadini di Sciacca. E per fronteggiare la crisi idrica in più parti dell'isola si scavano nuovi pozzi. Nel frattempo si combatte anche contro la speculazione e il caro autobotti. Malio Viola. Crisi idrica e speculazioni. Mentre la Sicilia soffre la sete, la regione tenta di mettere pezze sempre insufficienti attraverso l'ufficio speciale per l'emergenza idrica. Crescono intanto i prezzi delle autobotti per la distribuzione dell'acqua e l'effetto della richiesta sempre maggiore proprio di autobotti e del fatto che i privati non riescono a rispondere a tutte le esigenze, mentre le autobotti del servizio pubblico sono del tutto insufficienti. Così i prezzi volano alle stelle, come denuncia Coldiretti, e gli agricoltori sono costretti a rinunciare alle irrigazioni o comunque a limitarle o a pagare prezzi esorbitanti. Le stesse irrigazioni d'emergenza infatti non bastano ai campi della Sicilia centrale, mentre sono appena sufficienti nella Sicilia orientale. La crisi idrica ha fatto dunque crescere del 50% il prezzo di un autobot da 5.000 litri d'acqua, che adesso raggiunge anche i 140-150 euro. Intanto nel Nisseno si è appena conclusa l'operazione Fontanelle della regione. Nell'omonima contrada sono stati distribuiti 261.000 litri d'acqua a uso potabile. Un'operazione simile era stata condotta ad Agrigento nei giorni scorsi. A Caltagirone l'ufficio speciale per l'emergenza e la protezione civile hanno finanziato la trivellazione di un nuovo pozzo, mentre nella zona industriale di Catania scatta l'allarme inquinamento. In torrenti e canali scorre acqua verde, preoccupazione per uno di questi che sfocia alla playa fra due lidi. Da una emergenza all'altra, l'immondizia siciliana è in viaggio verso la Turchia, è l'ultima tappa del tour europeo dei rifiuti dell'isola, un conto molto salato a carico dei comuni. Marco Gullà. Anche i rifiuti della periferia di Palermo in volo verso la Turchia. Una rotta quantomeno particolare, ultima meta di un tour che ha portato negli ultimi 2 anni l'immondizia prodotta in Sicilia, in Danimarca e Olanda prima e adesso in Finlandia e Turchia. La chiusura della discarica di Lentine e l'ormai prossimo riempimento degli altri impianti siciliani sta spingendo l'assessorato ai rifiuti guidato da Roberto Di Mauro a intensificare le spedizioni all'estero. Ma si tratta di viaggi decisamente costosi. I viaggi nel termovalorizzatore danese vicino Copenaghen sono schizzati fino a 400 euro a tonnellata. Ora l'immondizia di circa 150 comuni siciliani, per lo più della Sicilia orientale, ma anche del Trapanese, Agrigentino e Palermitano, finiranno fuori dall'Europa, con costi destinati a lievitare ancora. A Palermo, nel frattempo, l'emergenza rifiuti si è sgonfiata, anche se in alcuni quartieri c'è ancora immondizia da raccogliere. La RAP però assicura che entro qualche giorno la città sarà più pulita anche parallelamente alla settimana di Ferragosto. La discarica di Belolampo è però stracolma, i rifiuti tra l'altro sono posizionati alla rinfusa e ciò provoca solo il caos nelle vasche. Caldo, rovente, forte umidità, sarà un fine settimana di fuoco in Sicilia e con un clima sempre più tropicale che perdurerà almeno fino a Ferragosto. Roberta Lunghi. L'anticiclone africano Caronte non molla, ma anzi, nonostante qualche illusoria pioggia a macchia di leopardo ieri in Sicilia, è pronto a intensificare la sua azione in una miscela di caldo torrido e umidità che farà del fine settimana alle porte il più caldo della stagione. Nel corso dei prossimi giorni assisteremo a un nuovo rinforzo dell'anticiclone subtropicale africano, che in realtà non se n'è mai andato dal Mediterraneo, che spingerà una massa d'aria rovente verso l'Europa centro-occidentale, interessando maggiormente anche la nostra isola. Ciò comporterà un nuovo aumento delle temperature già a partire da questo fine settimana. Temperature che torneranno a varcare la soglia dei 35 gradi con punte di 37-38, localmente anche 40 gradi sulle aree più interne, mentre sulle zone costiere il caldo sarà molto umido, quindi si tratterà di un caldo afoso accompagnato da valori dell'umidità relativa molto elevati. Dunque tutti pronti a far fronte al caldo intenso, che di per sé sarebbe un fatto normale in Sicilia ad agosto, ma pronti anche ad assistere a fenomeni che fanno sempre più pensare alla costante e progressiva tropicalizzazione del clima. Nel fine settimana assisteremo alla formazione di questi improvvisi temporali di calore, di questi improvvisi acquazzoni che interesseranno prevalentemente le aree più interne dell'isola,
con fenomeni che localmente potranno risultare anche intensi. Una fase calda dunque che secondo il meteorologo si prolungherà di certo fino al Ferragosto. Chi andrà in spiaggia venerdì troverà degli ombrelloni chiusi per 2 ore in segno di protesta e per sensibilizzare il governo a chiarire la normativa che mette in discussione le concessioni balneari. Il presidente nazionale del sindacato dei balneari dice: abbiamo il dovere di evitare i Far West nel nostro settore. Ancora il servizio di Roberta Lucchi. Gentile frequentatore delle nostre spiagge, potremmo incrociare le braccia, ma al momento manifestiamo il nostro disagio lasciando chiusi gli ombrelloni per 2 ore. Un simile annuncio sarà il benvenuto per molti clienti di lidi balneari venerdì 9 agosto. Spiacevole per i gestori che si rammaricano nei confronti della clientela, ma che reputano gesto necessario per sensibilizzare a un problema irrisolto che riguarda le concessioni balneari. Abbiamo il dovere di fare tutto quello che è necessario per impedire il Far West, per impedire la messa a gara automatica e generalizzata di tutte le concessioni. Il punto è sempre l'applicazione della discussa direttiva europea Bolkestein, perché in mancanza di linee guide chiare potrebbero saltare senza indennizzo 30.000 concessioni ancora in vigore nel paese, con scadenza gennaio 2025 dietro l'angolo. Da chiarire a quali stabilimenti si dovrebbe applicare la direttiva, perché una sentenza del Consiglio di Stato ha stabilito che sarà in vigore per i tratti di litorale con risorse scarse. Questa formula è da interpretare. SIB, FIPE e FIBA Confesercenti dunque invitano alla prima azione simbolica e la Sicilia risponde. La Sicilia aderisce all'iniziativa di sensibilizzazione nei confronti dell'utenza e del governo, al quale chiediamo di legiferare a livello nazionale, al fine di evitare eventuali e ulteriori contenziosi con regioni e comuni. È importante tenere in considerazione la disponibilità di risorse, la tutela di piccole e medie imprese. Dopo l'azione simbolica, se non ci sarà una presa di posizione dell'esecutivo, i balneari incroceranno le braccia il 19 agosto per 4 ore e il 29 per 6-8 ore. E restiamo in riva al mare, dove in alcuni luoghi c'è la brutta abitudine di lasciare sdraio e ombrelloni sulla spiaggia per occupare il posto. Alle Toianni c'è stato un maxi sequestro. Ombrelloni e sdraio erano fissati con catene e lucchetti. In contemporanea c'è stato uno stesso blitz a Furci Siculo. Francesco Triolo. Un'abitudine dura da estirpare, soprattutto in alcune zone come la riviera ionica del Messinese, la spiaggia libera piena di ombrelloni, lasciati lì per una settimana, un mese, tutta l'estate, il posto preso, magari sulla battigia, e poi conservato. Un'abitudine non consentita, tanto che sono diversi i comuni che nei mesi estivi intervengono con blitz, come per esempio quello di questa mattina alle Toianni, nella zona di Silemi, dove è stato effettuato un maxi sequestro di sedie a sdraio e ombrelloni, centinaia di suppelletti, alcuni dei quali addirittura fissati con catene e lucchetti, lasciati lì sull'arenile per non perdere il posto sulla spiaggia. La spiaggia è quella in corrispondenza di 3 grandi condomini. L'operazione è stata condotta dall'ufficio marittimo di Giardini Naxos, diretto dal comandante Michele Lombardo, in collaborazione con la polizia locale di Letojanni. In contemporanea, a pochi chilometri più a nord, a Furci Siculo, altro blitz con il sequestro di una 60 di ombrelloni, sedie a sdraio e alcuni gadget da spiaggia. È necessario far capire alle persone che per cambiare, per migliorare, serve il contributo da parte di tutti. Altrimenti, come se viviamo nel film di Ficarra e Picone, l'ora legale, che poi alla fine tutti pretendono il cambiamento ma sugli altri e non su loro stessi. Per cambiare le cose è necessario rispettare le regole. La spiaggia libera è di tutti e per questa ragione non si deve occupare con ombrelloni, sdraio, sedie o altre cose. Nelle prossime settimane sono già stati annunciati nuovi controlli in tutta la riviera, un intervento volto soprattutto a sensibilizzare i bagnanti a lasciare liberi gli arenili, dicono gli operatori della polizia. A Catania prosegue la raccolta della cenere vulcanica, il centro storico respira, mentre in alcune zone come Picanello resistono delle criticità. I cittadini sono esasperati perché sono alle prese con spaccamento a macchia di leopardo e divieti di sosta che poi spesso non vengono rispettati. Tonino De Mano.
È un lento ritorno alla normalità, ma la sensazione è che per molto tempo bisognerà convivere con la cenere lavica, non più emergenza, ma triste realtà. Fatica a rialzarsi Catania che, nonostante gli sforzi, è ancora alle prese con tonnellate di sabbia vulcanica. Se il centro storico respira con interventi mirati ed uno spazzamento supportato dal servizio di rimozione auto, in alcuni quartieri come Picanello si naviga a vista e non mancano le difficoltà. Sono esasperati i cittadini, alle prese anche con divieti di sosta che indicherebbero ipotetici passaggi delle spazzatrici. Che comunque dovevano passare anche prima, l'1 di agosto, non ricordo bene il giorno, non sono passati. Avevano detto che l'avrebbero fatto, però ci siamo resi conto che è solamente quello che hanno fatto i ragazzi, diciamo, ognuno ha fatto il suo pezzo e quindi è stata sgomberata solamente dalle persone, quindi dai privati o in questo caso qui tipo dall'attività commerciale. In via Timoleone le spazzatrici sono invece passate, ma le lamentele restano. La pulizia deve essere fatta con più accuratezza. Meno male che eravamo con le porte chiuse, perché infatti non si vedeva più niente, c'era solo una nebbia. Divieto di sosta il 23 luglio, stesso divieto l'1 agosto, lo vedete in queste immagini, ma da queste parti, esempio in via Savasta, non si sono visti spazzatrici né operatori. È da un mese che non ci fanno posteggiare la sera, non riusciamo a tornare a casa. Ieri io ho posteggiato alle 10 e la mattina le strade sono come erano il giorno prima. Le date non sono state assolutamente rispettate, sono stati riposti nuovamente poi gli annunci dei divieti. È rimasto tutto tale e quale era prima, nonostante i cartelli, nonostante le persone siano andate a cercare un posto anche abbastanza lontano. Non le manda a dire il presidente del secondo municipio, Claudio Carnazza. Da presidente del secondo municipio non posso che essere deluso dalla disparità di trattamento in cui si stanno effettuando i lavori, perché all'800 si sono fatti dei piani straordinari per la rimozione della cenere vulcanica, di spazzamento. All'8 nord invece non si vede nessuno. E nella zona di Canalicchio, Barriera, Villaggio Dusmet, Caruba, che rientra sempre nel secondo municipio, non ci sono cittadini di Serie B. Adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. Una festa molto partecipata, di gioia, di fede e sicura per tutti. A Catania saranno 3.000 fedeli che potranno entrare in cattedrale nei giorni della festa di Sant'Agata d'estate. Lo prevede il piano di gestione delle emergenze ed evacuazione messo a punto al Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Il 17 agosto, giorno in cui si ricorda la traslazione delle reliquie da Costantinopoli, saranno 100 i volontari che presteranno il loro servizio all'interno della Basilica, altri saranno in prossimità delle vie d'uscita e lungo il percorso della processione. Telecolor seguirà in diretta i due momenti più attesi della festa del 17 agosto. Alle 7.50 del mattino l'apertura del sacello e la sera dalle 18.50 la celebrazione della messa presieduta dall'arcivescovo Luigi Renna. L'ironia dei siciliani non si fa attendere, non manca nemmeno nei momenti più critici. Ad Agrigento diventa tormentone estivo, una canzone dedicata alla fontana Bonamorone, simbolo della sete della città dei templi. Davide Sardo. In un'estate a secco come non mai capita che il tormentone dell'estate ad Agrigento sia un inno alla fontana di Bonamorone, da sempre meta di pellegrinaggio degli assetati. A incidere il brano una giovane band locale, AT+ Alcol Test. Vinni l'acqua, va Bonamoroni, vinni l'acqua, porta tu bidoni, vinni l'acqua, va Bonamoroni, vinni l'acqua, porta tu bidoni. Il video è stato ovviamente registrato alla fontana di Bonamorone con la partecipazione di tanti cittadini e in poco tempo è diventato virale sui canali social. Il caldo aumenta e aumenta anche l'azzurra, ma questa è solo la capitale della cultura. Una canzone specchio della crisi di questi giorni, con la speranza che si risolvano. Ma la speranza è Bonamoroni, vinni l'acqua, va Bonamoroni, vinni l'acqua, porta tu bidoni, vinni l'acqua, va Bonamoroni, vinni l'acqua, porta tu bidoni. E adesso una breve pausa e poi parleremo di calcio.
Eccoci al calcio, parliamo soprattutto di calciomercato. È stato ufficializzato al Palermo l'acquisto dell'esterno francese Apois, doppia cessione per il Catania Costantino alla Lucchese e Peralta al Trento, rescissione consensuale con Zammarini. Sentiamo il servizio di Sergio Colosi. Il francese Apois, classe 2004 dal Nantes, è un calciatore del Palermo che ha bruciato la concorrenza di Venezia, Tolosa e Barley. Apois, che ha firmato un contratto quadriennale, è un esterno sinistro alto, ma può adattarsi a destra. Prossimo all'accordo anche il centrocampista Verre, alla sua terza esperienza in rosanero. Il Catania ha ceduto a titolo temporaneo l'attaccante Rocco Costantino alla Lucchese, il centrocampista offensivo Diego Peralta al Trento e ha rescisso consensualmente il contratto con Roberto Zammarini, che chiude la sua esperienza in Sicilia con 44 presenze e 4 gol. Zammarini, molto vicino alla SPAL, potrà scegliere la sua prossima destinazione. Corsa contro il tempo per il club rossazzurro per adempiere entro venerdì al deposito della garanzia fideussoria. In caso di inosservanza salterebbero i tesseramenti dei nuovi acquisti e scatterebbe il deferimento alla Procura federale, con conseguente penalizzazione di un punto in classifica. Si valutano eventuali soluzioni per non perdere il buon lavoro svolto in entrata in sede di calciomercato, con possibile rinegoziazione degli accordi siglati con i calciatori. Per riequilibrare la diminuzione del budget stanziato a maggio potrebbe essere ceduto il difensore Alessio Castellini, richiesto da club di Serie A e B. Dopo il colpo lescano, il presidente Antonini annuncia altri 2 rinforzi per il Trapani, un terzino destro dall'Argentina e un centrocampista offensivo, Forse Tremolada. Contratto annuale del Messina per il difensore senegalese Mamaz Nir, complessivamente 13 presenze dal 2020 ad oggi tra Perugia, Ternana ed Alessandria. E in questo momento particolare per il Catania, con il nodo fideiussione, arriva una nota della Pelligra Italia che precisa: la società Pelligra Italia Holding SRL e Catania Football Club sono 2 società distinte che operano separatamente e disgiuntamente, ognuna con il proprio management e per le proprie finalità. La prima, si legge nella nota, opera nel business edilizio e manifatturiero, la seconda in quello calcistico. Pelligra Italia precisa inoltre che il progetto di sviluppo di un polo industriale, logistico e manufatturiero a Termini Imerese, nell'ex Bluetech, è centrale nel business della società e viene pertanto seguito con la massima attenzione dai vertici aziendali. E adesso sentiamo invece, in attesa delle mosse del presidente Pelligra sul caso delle fideiussioni, i tifosi del Catania che vivono in queste ore divisi tra rabbia e speranza. Li ha sentiti per noi Tonino De Mano. Rabbia, scoramento, ma anche fiducia e speranza. Sentimenti contrastanti dividono i tifosi del Catania alle prese con un'altra estate calda e non solo, dal punto di vista meteo. In attesa che il patron Pelligra batta un colpo e con la scadenza del 9 agosto ormai imminente, in molti restano con il fiato sospeso. Perciò ormai siamo abituati a partire con l'handicap, perciò credo che sia una cosa anche carina da questo punto di vista. Potrebbe essere anche uno stimolo. E infatti ci dà uno stimolo in più. La cosa che dispiace più è il silenzio, nel senso che per quelle voci che sono uscite non ci aspettavamo, mi aspetterei, io come abbonato parlo per me, almeno qualche dichiarazione distensiva sul futuro per capire che cosa vuol fare la proprietà. Altri confidano in Pelligra. Credo che abbia tante cose da fare, però se trovo un piccolo spazietto per il Catania da dedicarci un po' più di tempo gliene saremmo veramente grati. So che ha fatto tanti sforzi per il Catania, la prego Presidente di fare un piccolo sforzo in più. Mi sembra che sicuramente è un mezzo tradimento, merito per tutto quello che ha fatto fino adesso, però purtroppo a Catania c'è questa brutta abitudine di mollare poi tutto su più bello. E non perde la speranza anche una tifosa d'eccezione, nipote del presidentissimo Angelo Massimino. Ti auguro di fare grandi cose perché hai investito su Catania, hai continuato a fare quello che mio nonno ha fatto, quindi ti auguro di fare sempre bene, di amare sempre questa città e vedo che lui la ama. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, buona serata.